la spiritualità amica di questa casa che ti guida, che ti segue, gli angeli guardiani di ognuno di voi, gli angeli guardiani che ci proteggono, che ci intuiscono, che ci seguono, possano sempre, che noi possiamo sempre meritare la loro presenza. È questo. Non è loro che devono venire, siamo noi che dobbiamo meritare il fare con che loro possano essere vicino a noi. Grazie, grazie. Bon, benvenuti ancora amici. Prendo il tema di questa sera. Siamo martedì 10 settembre 2024, esattamente le ore 20:40, il nostro orario giusto, almeno dal mio computer, siamo nell'orario giustissimo per iniziare questo nostro scambio di informazioni, perché Dio è dentro di ognuno di noi, ognuno lo vivenzia, lo vivi in un modo molto particolare. E qui sappiamo che questo discorso a Dio è un discorso molto personale, ognuno vede Dio d'accordo con la propria evoluzione, con il proprio, come si dice, con il proprio vissuto, no? Dio per me è un Dio cattivo, è un Dio che punisce, è un Dio che ci sta sempre cercando di punire, di farti male. Questa è una concezione di Dio. Altri, Dio è un padre amorevole, è un padre giusto, è un padre che dà a ognuno dei suoi figli quello che hanno bisogno, ciò che hanno bisogno per vivere, e lì dobbiamo avere una maturità per capire veramente chi è Dio per ognuno di noi. Un mio Dio non deve essere lo stesso tuo, non ha bisogno di essere lo stesso Dio tuo. Non abbiamo necessità di vedere Dio allo stesso modo, non esiste un'uniformità, già che siamo persone diverse. Ma una cosa dobbiamo sempre essere d'accordo, che Dio è amore. E se Dio è amore, non può esigere di me ciò che io non sono capace di gestire. Se Dio è amore, non può farmi del male. E perché io sono sempre con questa sensazione, con questo sentimento di che Dio non esiste, perché se esistesse il male non esisterebbe nella mia vita. Quindi è ora di iniziare a cambiare questo pensiero. Come posso cambiare questo modo di pensare e di vivere? Lì parleremo più tardi, perché adesso entreremo un po' in ciò, che inizieremo questo discorso con la scienza. Noi sappiamo che la scienza oggi già ha una prova dell'esistenza di Dio. Anche se Dio è immateriale, nel libro degli Spiriti la prima preoccupazione di Kardec, quando ha riunito tutte le domande che voleva fare agli spiriti, la prima domanda e la sua prima preoccupazione, che è il capitolo 1 del libro degli spiriti, che è la domanda numero 1, chi è Dio? Ha chiesto agli spiriti, perché se gli spiriti sono quelli che sono nel lato invisibile della vita, se questo invisibile veramente esiste, loro magari vedono molto più di noi che siamo dentro una scatolina con due buchi che dobbiamo vedere tramite questi buchi piccolissimi, no? È così che la nostra visione è limitata sempre a questi spazi che sono ovvio che ci sono persone che vedono molto oltre quello che si vede con gli occhi della carne, ma comunque noi vediamo un mondo molto limitato. E lì Kardec ha chiesto chi è Dio? Dio
è l'intelligenza suprema, causa prima di tutte le cose. Cosa vuol dire intelligenza suprema? Intelligenza suprema perché non esiste un essere umano nella Terra, conosciuto da noi, che abbia un'intelligenza più grande di quelli che ha creato l'universo, che ha creato la vita, che ha creato me, che ha creato le piante, che ha creato gli animali. Quindi se esiste un essere umano che si pensa essere Dio, so pensa, perché ha l'orgoglio e la vanità altissimo, no? Ha una fiducia in se stesso che pensa di essere Dio. Ma quando io penso chi è Dio, intelligenza suprema, che causa prima di tutte le cose, perché tutto che esiste, l'uomo può avere l'intelligenza di che nulla si crea, tutto si trasforma. Ossia, tutto che l'uomo só trasforma e copia tutto ciò che già esiste. Non esiste una creazione che viene dall'uomo. Non esiste. Per più che cerchiamo, non riusciremo mai a trovare qualcosa che viene dall'uomo e non dall'intelligenza prima di tutte le cose. Così già è un principio per dire non posso più immaginare questo mio, non posso più continuare a ragionare diverso da questo. Devo prendere il mio orgoglio, la mia vanità, il mio ego, mettere un po' più basso per capire che ci sono persone più intelligenti di me, ci sono persone che sono più capaci di me, ma non che io sono capace oltre tutti e tutto della creazione dell'universo. Il progresso è arrivato, la scienza ogni giorno sviluppa nuove macchinari e nuove perplessità. Il nostro DNA è una prova in più di Dio. Egli ha progettato i nostri corpi e questo ci riempie di fiducia perché è capace di progettare la nostra vita. Ossia, quello che parlo sempre in conferenza, no? Noi da quando siamo nati, e questo un giorno, non lo so se ho ascoltato questo in una conferenza in un mondo spirituale, perché già da tanti anni dico la stessa cosa. Noi quando siamo nati, siamo usciti dal grembo della nostra madre e abbiamo preso questo numerino, siamo arrivati con questo numerino in mano. E questo numerino è il nostro DNA. E perché ogni persona ha un DNA diverso, nessuno è irripetibile, intrasferibile, nessuno può copiare o utilizzare senza infliggere una legge dell'universo, una legge di Dio, che è la legge della moralità. No? Come dice questo quadrino qua sotto a sinistra, signore, hanno scoperto il codice del genoma umano. Ah, questi hacker, adesso dovrò cambiare la password. Ossia, come l'uomo non ha altro da fare, vuole copiare l'essere umano perché vuole fare il compito di Dio. So che siamo così perfetti che per fare una copia di un altro uomo posso riuscire a fare un corpo uguale, ma non riuscirò mai a creare l'anima. Non riuscirò mai a creare l'anima. Quindi, che senso ha andare a toccare dove io non ho la capacità per fare? Quindi dobbiamo solo andare a cercare in noi qual è l'obiettivo di Dio, il dare a ognuno di noi un DNA diverso, un numerino diverso. Scienziati trovano la prova dell'esistenza di Dio nel nostro DNA? È una domanda. Quindi, lasciami vedere chi c'è.
Chi può leggere? Vecchio. Già? Non c'è Marica è fuori di... Katia, riesce a leggere per me? No? Negli ultimi anni sono state veicolate delle notizie della scoperta della scrittura aramaica nel nostro DNA. Ho cercato tutte le informazioni a riguardo e ho trovato notizie contrastanti. Allora, seguendo i passi di Kardec, che preferiva non divulgare una mezza verità per non guastare tutta la verità, ho scelto di rimettere a voi questa discussione. Perché è importante il DNA? Il filosofo britannico, il dottore Anthony Flew, è stato un portavoce dei leader per l'ateismo, attivamente coinvolto nel dibattito dopo la mappazione del DNA. Tuttavia, le ricerche scientifiche negli ultimi 30 anni lo hanno portato a una conclusione che non si poteva evitare. In un video intervista nel dicembre 2004 ha dichiarato: una superintelligenza è l'unica buona spiegazione per l'origine della vita e della complessità della natura. È chiaro questo? Ossia... Si è arreso, meno male. No, non sono... Tanti non si sono ancora arresi e non vogliono vedere la realtà così come si presenta, no? E questo signore è veramente stato coraggioso e fare questi lavori. Se avete l'opportunità di cercare su internet su di lui qualcosa sulla sua vita, sulla sua opera, è bello. Di che nazionalità è? Inglese. La scienza ha ampia ragione perché credere in Dio. Ecco perché. Il DNA delle nostre cellule è molto simile a un intricato programma per computer. Nella foto a sinistra si vede che un programma è costituito da una serie di 1 e 0, chiamato codice binario. Il sequenziamento e l'ordinamento di questo 1 e 0 è ciò che permette il programma del computer di lavorare bene, ossia la parte scientifica della comprovazione esiste. Cosa dico sempre? Che noi esseri umani siamo un computer. Il mio corpo è la macchina. Il programma che ho dentro, che è il mio DNA, è stato messo da Dio, da qualcuno molto più intelligente di qualsiasi altro essere umano. Ha messo questo programma che è il mio DNA. Senza questo programma, che è l'anima, il DNA, cosa accade con il computer? Il corpo non ci serve più. E quanto la mia esistenza, il mio DNA, perché Dio ha pensato a ognuno di noi un numero e un DNA diverso? Perché Lui sa chi sono, dove sono, quali sono state le mie vite passate, le mie azioni, chi sono stata io, chi sono oggi. Perché il mio DNA è un mio storico, lì c'è tutto su di me. Basta che lui vada lì, faccia una ricerca immediata che troverà. E qual è questo programma? Oggi io sto Catarina, ma io non sono Catarina. E questo cosa accade? Se io riesco in questa vita a fare il meglio dei miei talenti, di ciò che ho ricevuto, se io riesco a togliere tutte le virtù, tutti i malesseri a quali sono portata in questa vita, io la prossima esistenza, questo computer diventa obsoleto, come si dice, non lo so, obsoleto, e la prossima vita devo venire con un computer più moderno, più adatto a questo nuovo programma.
magari senza mangiare la carne, magari senza con lo stomaco più ridotto, magari senza tanta allergia, senza perché? Perché sono già la trasformazione del mio organismo primitivo a un organismo più puro. Quindi il mio DNA deve essere cambiato, deve essere aggiornato e questo aggiornamento è fatto da un'intelligenza divina, no? Da un uomo. Ok? Ale? Il DNA viene utilizzato per, ad esempio negli Stati Uniti, quando viene incarcerata una persona, gli viene preso il DNA. Poi viene preso anche le persone sospette e quindi c'è praticamente una schedatura di diversi soggetti. Tant'è che adesso ci sono problemi di privacy, perché vogliono schedare più soggetti a seconda di cosa, perché se hai capito che c'è diretto, c'è l'informazione e ti recuperano. Comunque, è giustissimo il discorso parallelo del computer, però è molto più sofisticato, perché qui, a paragone del computer, avremo 4 bit, dimina, demina, guanina e citosina, mentre nel calcolatore abbiamo solo lo 0, l'1 e il 2. Quindi sono potenze di 4 anziché essere potenze di 2, quindi 4, 16 e alla terza diventa, quindi è enormemente più complesso. Se noi lo vediamo graficamente, quindi dietro sono da disegni. Esatto, esatto. Quindi questo io, grazie a Ale, veramente andiamo a approfondire questo studio. Ha tantissima cosa bella da dire. So che il nostro tempo è limitato e io ho messo questa parte scientifica perché è interessante quando ascoltiamo, io non credo a questo, io non credo a quello. Bacano. Quello non altera quello che io penso. Quello non cambia ciò che penso io. Tu puoi essere lì davanti a me e dire, no, massa, gioia, va bene, continua così, senza problema nessuno. Non altera, non mi sento sballata per sentire una realtà di un'altra persona o la convinzione di un'altra persona. Perché io mi sono informata, conoscerete la verità e la verità ti tornerà liberi. La libertà di non litigare, la libertà di accettare l'altro com'è, la libertà di accettare il libero arbitrio, che l'altro fa il diritto di usare, usa il suo diritto. Io vado avanti, neanche sia da sola, devo andare avanti. E questa è la mia convinzione, io vado. Sono sicura che durante la strada troveremo sempre qualcuno che dice vai nella stessa strada mia, stai andando nella stessa strada, andiamo insieme. A un certo punto ci separeremo nuovamente, perché l'apprendimento non è spesso allo stesso livello a tutti. A un certo momento nuovamente ci allontaneremo, torneremo a camminare con altre persone. Il percorso è fatto così, il nostro percorso di vita. E se guardate bene ciò che sta accadendo oggi, le differenze oggi nelle famiglie, nelle amicizie, nell'ambiente di lavoro, stiamo rompendo dei legami. Perché? Perché la nostra strada è una e di queste persone è un altro. Siamo venuti insieme, abbiamo percorso tante strade insieme. Pensavamo di andare d'accordo, ma a un certo punto stiamo vedendo litigare le persone. Causa religiosa, divergenza di musica, di sintonia, di tutto. Ma questo vuole dire, non è bello? No, non direi che è bello litigare con un familiare per conto di questo.
Ma se così è accaduto, vuole dire che dobbiamo fare strade diverse. In tutto dare grazie. Impareremo anche a seguire con le nostre convinzioni di quello che è giusto, perché non possiamo neanche noi perdere l'opportunità di andare avanti. Perché se io vedo che non riesco a salvare chi è con me, perché quella persona si aggrappa a me senza riuscire a cercare di con me andare a nuotare, io devo lasciare che lei si anneghi e vado avanti. Perché in quel momento posso non riuscire a aiutarmi, ma se io vado avanti, avrò la capacità, avrò l'esperienza e avrò anche la capacità di ritornare, riprendere e aiutare in modo diverso per la persona. È chiaro questo? Non sto dicendo che nessuno deve lasciare, e questo è solo un modo di dire, ma veramente dobbiamo capire come funziona oggi, come sta funzionando la vita. Se non siamo stati capaci di capire fino ad oggi, da oggi in poi dobbiamo iniziare a capire. È chiaro? Quindi, allo stesso modo, il DNA è costituito da 4 elementi chimici. Questo lì, gente, è un studio scientifico e posso inviare dopo tutto questo testo e così potete leggere con calma, perché vorrei entrare sempre nella parte spirituale di questo dialogo, ok? Che è il nostro compito. Per affermare la quantità di informazione del DNA in una cellula, una lettura diretta di tali codici a una velocità di 3 lettere a seconda avrebbe messo 31 anni. Anche se la lettura continuasse giorno e notte. Questo per dire della perfezione di questo programmatore. Seguire l'evidenza ovunque essa ci porti fu il principio socratico a cui Anthony Flew si è affidato per sviluppare i suoi famosi ragionamenti che sino al 2004 lo hanno portato a essere il maggior rappresentante della filosofia atea nel mondo. Atea, no? Si dice atea. Dicevo, sino al 2004, in quanto Anthony Flew, seguendo l'evidenza dei fatti, ha dovuto ricredersi e ha dovuto accettare e ammettere l'evidenza Che Dio esiste. Dio esiste. Ok. Cate. Qui è questo simpatico signore. Chi può leggere, per favore? Il teorico dell'ateismo ha così affrontato uno di quei percorsi che a tutti gli uomini è sempre stato ostico, la missione di un errore. E che errore? Per 50 anni Flew ha scritto, insegnato e dibattuto in tutto il mondo sul concetto che Dio era un'invenzione dell'uomo. Ma continuando nei suoi studi e nei suoi pensieri, ha seguito il suo pellegrinaggio della ragione passando dalla fede atea a quella in Dio. Bello, no? Che bello! È bellissimo. Chissà che sorpresa che ha avuto. È bellissimo. Guarda, Chissà quanto sei stato scettico. all'inizio Uno così tanto convinto deve trovare una motivazione inattaccabile per cambiare e per accettare questa. Non c'è abbastanza una piccola evidenza, evidentemente. No, una piccola evidenza no, un minimo, ha studiato tantissimo, ha avuto tante prove della sua propria vita. Nel suo libro, dal titolo Dio esiste, l'autore nel capitolo Il nuovo ateismo sistema
per bene due dei maggiori atei al mondo, Dennett e Downsing. No, normalmente le persone estranee al dibattito sull'esistenza di Dio credono che la scienza abbia dimostrato la sua inesistenza. Ciò è avvenuto a causa di tantissime menzogne che vengono propagandate dai mass media, menzogne secondo le quali lo scienziato deve essere ateo, mentre coloro che credono in Dio non possono essere scienziati. Nella storia dell'uomo e della scienza, al contrario, i credenti sono stati coloro che hanno dato forza a nuove scoperte e allo sviluppo della scienza moderna. Sono i maggiori scienziati della storia ad essere stati credenti. Proprio Flew è convinto che la scienza dimostri il contrario, e cioè l'esistenza di Dio. Grazie, Che bello. Bello, no? È fantastica questa lettura. Kate? Dici? C'è in italiano, Dio esiste in italiano. Sì, è in italiano. Nei maggiori libri atei di Anthony Flew, l'autore sviluppò argomenti insoliti contro il teismo che fornirono una nuova mappa alla filosofia delle religioni. Per Flew era inutile una discussione sull'esistenza di Dio sino al momento in cui non fosse stabilita una coerenza del concetto di spirito onnipresente e onnisciente. E soprattutto che la prova toccava l'ateismo, in quanto l'ateismo è una posizione implicita, posizione chiara che lo hanno reso famoso il filosofo di riferimento dell'ateismo mondiale. Ossia, lo spirito, concetto di spirito onnipresente e onnisciente. Quello che dice il libro degli spiriti. Lui non è spiritista, ma comunque parla la stessa cosa, di questa onniscienza e onnipresenza, perché Dio è presente in tutto che esiste. Tutto ciò che esiste è la presenza del creato da Dio, è la sua presenza. C'è la sua firma dappertutto. Onnisciente, c'è la sua firma dappertutto. Se andiamo a vedere questo in profondità, vediamo proprio tutte le sue scritture, no? Che in tutti, come si dice, codici che ha creato, in tutto il codice umano, in tutti i codici che esiste della natura, esiste la sua firma. E quindi questo è molto interessante, molto bello. Vorrei dire una cosa. C'è Giulia che ha alzato la mano. Giulia? Kate, mi senti? C'è la mano? C'è la manina? Scusate. Sì, ma non riesco ad entrare. Sì, ci stiamo sentendo. Mi stai sentendo? Sì, ci sentiamo tutti, Giulia. Scusa, non voglio interromperti, però c'è una casualità che non è mai una casualità. Sto leggendo in questi giorni un libro che si chiama La formula di Dio e che è di Cesare Cassin, che non so se lo conosci. E qualche giorno fa ho proprio letto tutto un tratto che parla sul DNA e di come il nostro DNA noi ce lo portiamo di vita in vita. Hanno fatto un esperimento, vediamo se riesco a ritrovare lo scienziato che ha fatto questo esperimento. Hanno prelevato il DNA a una persona e hanno portato questo campione a 150 chilometri di distanza dalla persona. Dopodiché hanno fatto vedere sì, a questa persona tutta una serie di film, di filmati, di cose ovviamente che provocavano nel soggetto delle emozioni diverse. Nello stesso istante in cui il soggetto provava un'emozione, questa si registrava nel DNA del soggetto a distanza di 150 chilometri da lui. Quindi Fantastico.
fantastica questa prova, no? Perché questo dimostra che il nostro DNA è unico, irripetibile ed è quello che ci segue di vita in vita e che diciamo che si forma da tutto quello che noi viviamo giorno per giorno. Esatto. Bravissima Giulia. Scusa, ma Dopo può mettere per favore la copertina del libro nella chat, così sì, chi ha sì. interesse dopo in guardare, in leggere. È un libro È facile molto da bello. leggere, ma molto, molto interessante. Grazie Giù. Scusate. A nulla, grazie mille, grazie. Come Ciao. dicevo precedentemente, sono state le scoperte scientifiche a dimostrare che l'evidenza portava all'esistenza di Dio. Quello che ha detto Giulia adesso ha appena confermato questo testo qua sopra. Non minimo, è perché qui non ho messo tutte le esperienze, tutte le ricerche che sono state fatte, ma comunque quello che ha esemplificato lei deve essere uno di questi studi a quali provano la evidenza dell'esistenza di Dio. Hai qui il premio Mario Leggi per noi, per favore. Il premio Templeton Paul Davis sostiene che la scienza può andare avanti solo se lo scienziato adotta una visione del mondo essenzialmente teologica. Inoltre, Davis, che si può ritenere il più influente commentatore della scienza moderna, ha anche dichiarato che gli atei dichiarano che le leggi di natura esistono irrazionalmente e che l'universo è definitivamente assurdo. Come scienziato trovo che questo sia difficile da accettare. Ci deve essere un terreno razionale, immutabile, nel quale la natura logica e ordinata dell'universo affonda le sue radici. Per Flow, queste considerazioni oggi sono assolutamente da accettare e condividere. Ok, quindi la prova scientifica già abbiamo. Già sappiamo chi esiste. Quindi, dalle varie motivazioni che hanno spinto a comprendere la necessità di un Dio e la scoperta del DNA e della sua incredibile complessità, non inspiegabili con la sessione naturale ipotetiche, mutazioni sviluppatrici di nuove informazioni. E qui ci sono tutte le informazioni ancora scientifiche, quindi vi mando tutte queste letture. Anche Manuel, questo lo fa. Scusami, concetti fanno comprendere teorica della fornita. Quindi andiamo avanti. Chi era Manuel? Ciao a tutti, ciao, Ciao scusate Manuel, ma è saltata benvenuto. la linea. È saltata la linea. No, volevo dire, ma dunque a livello scientifico c'è Zichichi, il nostro Zichichi italiano, se andate a vedere i video su YouTube, lui parla proprio di colui che ha fatto il mondo, lo chiamo così, non lo chiama Dio. Non è possibile che non esista colui che ha fatto il mondo. Lo spiega scientificamente, tra l'altro hanno fatto quel dibattito con Margherita Hack tanto tempo fa e anche Margherita Hack gli ha dato ragione perché sono gli atei che a livello scientifico sono illogici mentre ci deve essere per forza, siccome tutto l'universo e tutta la materia e tutte le particelle sono regolate dalle regole matematiche rigorosissime, precisissime, ci deve essere qualcuno che ha appunto compiuto questo ordinamento. Per cui Zekiki, se andate a vedere tutti i video, è eccezionale e lo chiama, ha scritto anche un libro, Colui che ha fatto il mondo. Datelo a Beh, leggere perché spiega scientificamente che non può non esistere Dio. bene, bello, bello anche mettere la copertina o l'argomento sulla chat, perché mi piace moltissimo quando noi pubblichiamo qualcosa sulla chat e invece di pubblicare immediatamente altre cose, senza neanche fare un commento, senza neanche approfondire quello che è stato
lasciate perdere la sua, come si dice, la sua motivazione. Perché quando mettiamo un argomento, mettiamo una lettura, vuol dire che lì è importante a tutti un tuo commento, un tuo parere, ciò che pensi, e una riflessione. Per questo che esistono le chat di studi, le chat di condivisione anche. E lì, più che stare solo a mettere, che tante volte non leggono neanche prima di mettere, devono leggere, ragionare, fare un commento. E dopo andiamo avanti con un altro messaggio, dopo che tu... No, ma e poi Caterina, in riferimento a quello che hai detto prima per il DNA, ma anche quello è scientificamente provato, perché hanno preso lo spin, il famoso esperimento dello spin, dove hanno preso una molecola, l'hanno portata a New York e una al CERN di Ginevra. Quando hanno girato lo spin di quella di Ginevra, si è girata anche quella di New York, per cui sanno benissimo gli scienziati che l'hanno chiamato entanglement, collegamento, cioè siamo tutti collegati. L'universo è un'immane collana di fili energetici nella quale siamo tutti collegati. E questa è scienza, non è credenza, è scienza. L'entanglement si chiama, andate a vedere, adesso lo metto in chat, il concetto di entanglement, tutto è collegato. Non esiste un qualcosa, non esiste un qualcosa nell'universo che non sia collegato al resto dell'universo. Sì, è vero, è vero. Grazie, Manu. Alessandro? Allora, per quanto noi possiamo andare a vedere la materia, se utilizziamo un microscopio a scansione elettronica, scopriamo che continuiamo ad entrarci all'interno della materia, ingrandendo in continuazione. C'è da stupirsi di cosa vedi, perché continui a vedere quella reazione che tu con gli occhi fisici normali non vedi. E più vai avanti, più riesci. Poi arriva un limite di Landauer. Arriva un limite per il quale la materia cessa di esistere. Non c'è più. Arriva al quarto. E lì che cosa c'è? C'è l'energia, quella che sostiene la materia. Perché la materia non vuole uscire dal seminato, però andiamo verso la spiritualità, perché la materia che noi tocchiamo non c'è, no. Non esiste. Esistono semplicemente probabilità di elettroni che siano lì, ma non esiste. In realtà la coesione tra gli elettroni fa sì che io non sprofondo nel pavimento, ma è un'illusione. È importante tenere sempre mente. Esatto. Quindi c'è qualcosa d'altro. Uno scienziato che non vede questo è libero di farlo, però io lo trovo per me come questo. Perché la materia è l'energia condensata. La energia pura è la stessa della materia, ossia è un suo stato naturale. Questo noi già sappiamo, che la realtà è una realtà, come hai detto tu, finta, perché è una realtà creata, perché noi abbiamo necessità di questa realtà oggi per poter sviluppare il nostro spirito. E quindi è stata costruita. Esatto, è stato costruito esattamente perché abbiamo bisogno di questa realtà. E siamo qui per un proposito, per questo che le scuole di Dio, no? Come dice, nella casa di mio padre ci sono tante dimore, e ogni dimora è una scuola diversa, è un'energia diversa, è un'esperienza diversa. E quello fa tutta la differenza quando comprendiamo questo. Facciamo solo questa lettura qua. Oggi stiamo imparando. In 2000 Presidente Clinton si è congratulato con coloro che hanno completato il sequenziamento umano del genoma. E lui ha detto, oggi stiamo imparando la lingua in cui Dio ha creato la vita. Stiamo vedendo con sempre più stupore la complessità, la bellezza, la meraviglia del più divino e sacro dono di Dio. Non ho sentito parole più intensa e completa come questa che ha detto lui. Almeno a me è sembrato così completa in tutti i suoi sensi. E dopo, questo dottor Francis Collins è umiliante per me
incute timore quando ci rendiamo conto che abbiamo avuto il primo assaggio del nostro libretto di istruzione precedentemente conosciuto solo a Dio. Ossia, mi fermo con la scienza qui e faccio una domanda. Cosa in nostra vita cambia con la conoscenza della scienza, di questa comprovazione scientifica? Siamo tutti San Tommaso, se non ci mettiamo il dito non ci crediamo. Quindi... A me non mi fa niente. È quello che qualcuno ha bisogno di queste prove per credere, perché altrimenti qui c'è una questione di fede ma siamo sempre il discorso del dualismo tra materialità e fede, tra materia e spirito. Vado ancora più in profondità. Cosa nella mia vita rappresenta questa comprovazione che esiste Dio? Niente, non mi cambia niente. Anzi, mi fa sorridere. Come non cambia niente? Ti dice che questo non cambia niente nella vostra vita. Vuole dire che continueremo a piangere per i morti. Continueremo a piangere le malattie. No? Continueremo a piangere la sofferenza. Continueremo a piangere che qualcuno ci ha fatto male. Continueremo a piangere perché non abbiamo compreso neanche con la prova della scienza che Dio è il creatore dell'universo. Perché hai sbagliato con me? Perché la mia vita è come è? Perché ho tutte le sofferenze, perché povertà, perché ricchezza, perché se io veramente non credo nella comprovazione dell'esistenza di Dio, in qualche modo, io non ho capito nulla. Cioè, manca solo, scusa se ti interrompo, a questo punto manca solo che ti arrivi uno spirito davanti, si fa vedere e ti dice, ma allora adesso ci credi in Dio, si crede in Dio, cioè, quindi così, scusate. E Dio non farà questo. No, cioè, non farà questo. No, Dio non arriverà qua con un martello, aprire la nostra testa e mettere dentro che Lui esiste. Siamo sempre noi che siamo inconsequenti e ancora con tutte le comprovazioni che tutti noi ci meravigliamo, ma non sappiamo usare. Perché se io sapessi usare questa conoscenza, io non sarei nel livello evolutivo che sono oggi, ancora con la gelosia, ancora con sentimenti non tanto belli, ancora litigando con gli altri, ancora volendo fare cose che potevano andare oltre. Siamo arrivati al punto della conferenza di oggi. Io volevo aggiungere una cosa invece. Io non ho bisogno della scienza per credere in Dio. Ma se ci sono coloro che ancora dicono che non credono nell'esistenza di un essere intelligente, è perché ha voluto continuare a piangere, a soffrire, a vivere una vita di prove. E se io non riesco a fare con che questa persona inizi a ragionare, non è un problema che devo portare a me. Io non credo che ci sia qualcuno che non crede in Dio. Ci credono tutti, perché nel momento del pericolo chiunque dice in Dio lo creda.
È vero, anche questo. È vero, è A volte lo dico solo con la lingua. È giusto quello che hai detto, Lucia. Non ci credo che non esiste nessuno che non credi in Dio, perché nel momento della falencia, nel momento che perdono la vita materiale, nel momento che sono ammalati, nel momento che sono in difficoltà, addio. Sì, è quello. Perché lo nomino? Ci credo. Perché Anche quello che stai No? no? Esatto, lo nominano, ma non credono, vogliono solo l'aiuto immediato di valersi di qualcosa che pensano che se esiste per gli altri devono esistere anche per loro. Avete capito il ragionamento? Io non credo in quelli lì, ma sì, nel momento che entra qualcuno a casa mia, io grido prima che è davanti a me perché io mi fido di lui che viene a salvarmi. Ma non è che io mi piace il mio vicino, ma io lo chiamo disperatamente perché mi fido che lui venga da me, perché mi fido che uno che a me non piace venga da me. Avete capito come noi siamo, diciamo che crediamo in Dio e nel momento della prova ci mettiamo, io non credo in Dio, perché se Dio esistesse non avrebbe portato via la mia madre. È questo che ascolto. Qualcosa, uno dice che non crede quando ha bisogno di pregare, e uno che invece dice di credere si comporta al contrario. E mi auguro Quello che le che... persone dicono non è quello che è in realtà. Ma chi importa? Che ognuno di noi, non sto qui per dire, misurare la credenza di nessuno, mancherebbe questo, chi sono io, non lo so neanche la mia esattamente. Quindi io per dire, no, la mia sono coscienti, quindi per dire, dovete ragionare, questo nostro scambio di informazioni non è per meravigliare la scienza o quello che la scienza ha scoperto. È perché noi possiamo arrivare a casa con noi stessi, nel nostro intimo, nel nostro momento da sola con noi stessi e chiedere qual è il mio rapporto con Dio. Perché Gesù è venuto su questa terra perché ha chiesto a Dio di venire a cercare di salvarti, di portarti la istruzione di come arrivare al Padre. Nessuno va al Padre se non arriva al Padre se non tramite me. Ma perché abbiamo difficoltà di capire? Ah, perché io Gesù non lo so se credo. Ok, prima di Gesù sono venuti tanti altri. Ma nessuno della dottrina che seguite vi sta portando all'amore, perché Dio è amore. E se io sono in una dottrina a quale dico che tu devi odiare quelli lì che non è della tua stessa religione, che tu non devi frequentare quegli altri perché è così, è cosato, è così, cos'ha, ma questo non è Dio. Perché se Dio è perfetto, non divide, unisce. Tutto ciò che divide, ragioniamo, non proviene da me. E se Dio è così onnipresente, onnisciente, in tutto di questa vita e nella mia vita, perché continuo. Dico che mi fido di Dio, leggo tutti i libri, passo tutti i tipi di dottrina, vado a tutti i tipi di chiesa e nel momento della prova continuo a lamentarmi, continuo a piangere, continuo a agire come se Dio non fosse presente. Quindi ragioniamo cosa rappresenta Dio nella mia vita.
ok? Non abbiamo più, non siamo più bambini in un momento di dire no, penserò a questo dopo. Oggi, per affrontare la nostra vita quotidiana, abbiamo bisogno di capire chi siamo, cosa crediamo, qual è il mio scopo qui. Posso dire una cosa? Sì? Prima quando parlavi del credere in Dio e che Dio è amore, a volte noi pensiamo che l'amore sia solo un qualcosa che ci capita di bello, perché questa è la nostra visione dell'amore. Ma l'amore di Dio per noi è che magari ti può capitare qualcosa che tu non vedi come bello. E questa è la difficoltà nel comprendere l'amore di Dio. Bravissima Esther. E questo è quello che comunque ti porta ancora ad avere a volte dei dubbi. Diciamo che lo spiritismo aiuta a comprendere tutte queste cose che ti possono capitare, nelle quali noi con la nostra ancora imperfezione ci vediamo vittime, ma in realtà per noi sono delle grandi opportunità che ci danno la possibilità di dimostrare la nostra fede, di comprendere che anche nelle difficoltà più brutte che tu possa avere non sei mai da solo e che se chiedi sei aiutato. Però l'amore noi non lo vediamo ancora così. Esatto, bravissima, bella osservazione, bellissima. Tante volte fa un padre che il figlio chiedendo pane gli darà una pietra. Se tu che sei perfetto sa quello che è buono o no per il tuo figlio, che è ancora piccolo, ti dirà Dio. Quindi ciò che pensiamo essere un bene, ciò che pensiamo essere un male, è un bene. E quindi iniziamo a chiedersi qual è il rapporto mio con Dio. Ma chi è Dio? Il creatore di tutto ciò che esiste. Perché ho saputo che neanche un foglio dell'albero ha lo stesso DNA dell'altro, modo di dire. La impronta, come noi abbiamo. Tutti i fogli che esistono, immaginiamo la varietà di fogli. Neanche una è uguale all'altra. Neanche una. Quello mi ha stupito così tanto che sono rimasta un po' scioccata. Comunque, se si guarda le strutture del DNA all'interno del corpo umano, non possiamo sfuggire alla presenza di un disegno intelligente, incredibilmente intelligente. Secondo la Bibbia, che è di per sé estremamente complessa, Dio non è solo l'autore della nostra esistenza, ma Lui è il motivo che rende la nostra esistenza significativa. È Lui che ci dà la forza sufficiente per qualsiasi situazione, perché sappiamo che siamo amati. Egli è la nostra più grande e affidabile guida nella vita, proprio come ha proiettato il DNA di istruire la cellula. Si offre di insegnarti a rendere la nostra vita migliore e ben funzionante attraverso il nostro DNA. Per la sua gloria e per il nostro bene perfezione. Ok? Abbiamo bisogno di questa fiducia, abbiamo bisogno di questo amore. Dio ha scritto la sua parola nei nostri cuori. Egli ci ha dato tutto quello che serve nella sua creazione e nella sua parola. Dobbiamo imparare a leggere dovunque siamo. Ha dato Dio a tutti gli uomini mezzi di conoscere la sua legge, tutti possono conoscere, ma non la comprendono. Quelli che la comprendono meglio sono gli uomini da bene.
Verrà però il giorno in cui la intenderanno tutti, perché bisogna che il progresso si compia. Dove è scritta la legge di Dio? Nella coscienza. Ma se l'uomo la porta già scritta nella sua coscienza, che bisogno c'era dunque di rivelargliela? Risposta. Egli li aveva dimenticata e trascurata. Dio vuole che li fossi ricordati. È per questo che siamo qui, ok? Per ricordare questo amore e questa onnipresenza, onniscienza che è Dio nella nostra vita. Manuel? No, veloce al volo. Allora, la credenza è un qualcosa che tu speri che ci sia, ma non sai se c'è. La consapevolezza è un'altra cosa. Quegli esperimenti che hanno fatto sul DNA, sulle le molecole, sugli elettroni, eccetera, eccetera, sono stati fatti negli anni 90. Allora la domanda è, quando uno sa un'informazione di questo genere, può chiedersi, posso mettermi in contatto con Dio? Sì. Posso mettermi in contatto con Madre Terra? Sì. Posso mettermi in contatto con il mio defunto? Sì. Posso mettermi in contatto con uno che sta dall'altra parte del mondo? Sì. Ecco, per cui adesso, ripeto, è diventata addirittura una consapevolezza scientifica inoppugnabile. La fisica quantistica è tutta basata su queste cose qui. Per cui non vedo, cioè, il problema è che la gente continua a pensare al Grande Fratello, alle boiate che, eccetera, eccetera. Per cui non si collega. DNA è un'antenna, non si collega, per cui ciao. Ecco perché anche con altre persone stiamo tentando di far cambiare la testa della gente un po' perché deve iniziare a collegarsi. C'è già tutto nel campo, basta che tu ti sintonizzi. Se invece tu continui a essere sintonizzato su boiate varie, eccetera, eccetera, il campo poi ti risponde in quel sistema lì. Il problema è nostro, non è del campo, cioè non è di Dio, il problema è nostro. Però chi diventa consapevole di Dio non ha più paura di niente, gli può capitare di tutto. Che problema c'è? Sì. Grazie Manu. E che ognuno nuovamente porta a sé quello che immagina che sia la grande consapevolezza dell'esistenza di Dio nella nostra vita, no? Io vorrei farvi vedere questi velocissimo video che ho trovato carinissimo quando sto preparando le conferenze, rielendo, oggi pomeriggio stavo rielendo e cercando dei video che già avevo fatto in conferenze anteriori, ho trovato questo nuovo, non è a caso, quindi mi è venuto questo qua. Grazie amici, se potete rimanere ancora in sala, per favore, continuate perché i video non posso fare esibire mentre siamo in registrazione, quindi o sospendiamo un attimo e facciamo la preghiera dopo, faccio la preghiera, ok? Chiudo, ma se potete restare vale la pena perché è carino, ok? Signore Gesù, Padre amato, grazie Signore, grazie della tua presenza nella nostra vita. Grazie Gesù, grazie Spiriti protettori, angeli guardiani. Grazie a tutti i benefattori spirituali che sono con noi, che ci portano questa consapevolezza dell'esistenza di Dio, non per meravigliarci, come ho detto prima, ma perché noi possiamo veramente fidarsi di questa energia dell'universo che non ci abbandona mai, che non ha mai sbagliato nella scrittura della mia vita, di ciò che devo fare, di ciò che sono e rappresento in questo mondo. Che io possa, Signore Gesù, così come tutti i miei fratelli, comprendere questa immensa magnitudine dell'energia di Dio che ci circonda, che possiamo comprendere la nostra vita quotidiana, delle nostre afflizioni, delle nostre malattie, le nostre sofferenze. Ha senso tutto ciò? Se Dio esiste, se il Padre è con me, è sempre vicino a me, accanto a me, in ogni difficoltà, ha senso
che io perda la speranza nella vita? No. Se io veramente credo in un Dio onnipresente, onnisciente, io devo credere nell'amore, in un proposito molto più grande di ciò che è questa vita piccolissima, questa esistenza piccola che viviamo oggi sulla terra. Grazie a Gesù per tuo immenso amore per ognuno di noi. Così sia.